Tanti auguri a te La macchina c'è, e anche quella era l'Olympus, solo che a casa questo c'è da finire dei rullini Vai che te la mando poi dopo la scarico sul corsa, così te pigi, clicchi E questo era da riprendere alcuni rullini, ecco perché ancora questa letra è in buone condizioni E lo so, anch'io ce l'ho una bella colare lì, ma ormai purtroppo Vendere le vendono, la richiesta ci sarà e l'emozione, quel click col digitale non ce l'ha Infatti i fotografi che le professionisti usano le reflex digitali, adesso Ma sempre il reflex di uso, quel click Questo volete aprirlo voi? Faccio tutto lei Faccio io? Faccio lei, faccio Eh, per quello, semmai quando lo vengo a versare Ora mi porto il mio avore e auguri Sì, ora me la faccio Almeno fa mi riprendere Se non si può scoppiare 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 Non si può scoppiare Non si può scoppiare Ci portano via con la toilettina Quello 112, il gara è chiamato l'aperto Ancora lei, cosa vuole? L'ambulanza, stavolta è vero Non ci crediamo Vecchia riserva Non fa lontano No, lo fai così Ah, volevi un tovagliolo? No, lo fai Voi tutto tutto ad osso No, lo fai così No, lo fai così No, lo fai così Preparate i bicchieri così che... Vai Guarda che tanto... Oh, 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 vai Chi è stato? Oh, che bello Sì, che ne è andata fuori E basta mostrare E perché... Eccolo, vai, vai, vai Eccolo, vai Eccolo, vai Tutta la discesa Ah, per me? Ah, grazie E te volete pigliare quel grande? Grazie, grazie, grazie No, io li prendo anche quello grande Non ci sono problemi Aveva partito bene Co? Oh, è ilchenico Non ci sono le veste Io lo prendo perché non opti Occo Oh, ci è sempre una mancata Che mi chiede che è in casa E' davvero Che la dobra L'acqua Lo spiege Si una dobra Non mi spiege Lo spiege Oh, qua No, qua La fatica non è male Eh? L'acqua L'acqua Allora Ciao carino. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, Maria, Maria. Che è successo? Gli auguri li hanno fatti già. Auguri, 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 tanti, tanti auguri. Questo è l'ultimo anno del Q. Il prossimo anno fai il salto. È finito il tuo decennio, no? E un altro anno fai il salto sull'altro decennio.